Grazie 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 Dai Deniz Forza Forza Deniz Bravissimo E solo Dentro a dentro E scegli E Yebo Continua gioco Procopio rimasto dietro Dico Dico Si ritira la porta Puoi andare anche a calciare E Ico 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 Bravo Ico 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 Calma Lone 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 Guarda Diretto il ministro Guarda Guarda Sientila Arriva Guarda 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 Quina Guarda Contrero Sandro, ti sei solo, ti sei solo, che di te cosa fai? Guarda, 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 guarda. Guarda, guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, guarda, guarda. Grande Ciccio! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti